was a black man's circle on a cold dark ground. Il mondo abbraccia l'Italia, piegata dal dolore per il terremoto. Un omaggio speciale è arrivato dalla musica con Bruce Springsteen, che ha cantato La mia città di rovine durante il suo concerto in New Jersey, quando ha visto tra il pubblico il cartello di un fan abruzzese, Giovanni Cozzani, che invitava il suo idolo a cantare proprio quel brano per le popolazioni italiane martoriate dal sisma. La dedica del boss, la cui madre Adele Zirilli era di origini napoletane, arriva attraverso le parole della sua My City of Ruins, che incitano a risorgere dalle macerie e dalla devastazione, non solo materiale. Se sei mai stato scosso e devi ricostruire te stesso da capo, questa canzone è per te. E c'è anche la regina Elisabetta II, tra i tantissimi che in tutto il mondo si sono sentiti sollecitati ad aiutare i sopravvissuti. La sovrana ha deciso di fare una donazione personale direttamente alla Croce Rossa Italiana, attingendo alle proprie sostanze private e non alle disponibilità della corona. Un gesto generoso di cui non si conosce ancora la misura esatta, secondo una tradizione di discrezione tipicamente britannica. Ricordiamo che tra le vittime di Amatrice ci sono anche tre inglesi, uno di appena 14 anni che era in vacanza coi genitori e la sorella. Tanti i contributi anche dal mondo dello sport internazionale. Un minuto di silenzio e uno striscione in lingua italiana dedicato alle vittime del terremoto, vicini al popolo delle Marche, Umbria e Lazio. Così la Bundesliga, il campionato di calcio tedesco, al via ieri sera con l'anticipo tra il Bayern Monaco di Carlo Ancelotti e il Werder Brema all'Allianz Arena, ha reso omaggio alla tragedia che ha colpito le popolazioni dell'Italia centrale. Ma in fatto di solidarietà, gli italiani non sono secondi a nessuno. È schizzata ad oltre 6.120.000 euro la raccolta solidale attraverso il numero 45500 attivato dal Dipartimento della Protezione Civile.